Falcio, doppia di freccia. Qui pari, qua. Giota, pari, colpisce. Questa va via. Colpisce. E qui pari. Il Fudo Dashi, guardate bene. Allora, qui. Guardate, quando mi metto in dettaglio. Fudo Dashi. Cosa mi serve questo? Vai via. Fudo Dashi. Con lui sotto. Lei no? Mi serve anche il peso subito, quindi la prima tecnica. Spostamento colpisce. Mi sposto. Ruoco. Colpisce. Su, pugno. Sciuto. Ok? Su, pugno. Entra. Piego la forza. Qui. Pugno seduto. Sciuto. Parcio. Doppia parata. Difendo. Difendo. Colpisce. Così. Super. Polenzi. Fugolaci. Fugolaci. Via. Dai. Dai. Dai